La nostra coppia preferita Sì, in questo amichevole che è il quarto della finale di ritorno di rientro Non è una finale, è un'amichevole Ormai si fanno amichevoli La finale di ritorno Uno a uno palla al centro Sì, sì, però è valevole per la qualificazione al nuovo torneo Il torneo di fine anno Il torneo di fine anno In cui solo in due parteciperanno Quindi molto complicato questo Solo due squadre possono... O la mia o la tua Esatto, ok Quindi c'è da insomma Però uno di questi Poi fine anno Sceglie dove facciamo le altre Io intanto porto i miei in ritiro Dove? E io che faccio? Un posto dove si possano concentrare I giocatori A Robka Spinalveti No, a Ibiza Però a Robka Spinalveti è meglio Se io fossi il mister di... Madonna Ma che pregno Se fossi il mister di una squadra di calcio Io li porterei a Robka Bibara in ritiro Ma quelli li portano coche mignotte E quindi sta a posto proprio Perché mi hai fatto sto favore? Ma proprio un favorone Non lo so Mi sembrava di poterne prendere due E poi entrando là dentro ne avresti presi Vuole prendere anche verde, hai capito? Eh, vorrei sculare C'è Cristini in concerto Invece secondo me succede che rimbalza e ne sa Sì, o zazzo Oh no È unexpected quella cosa Non me la ricordavo Cosa? Il cerchio è fisico Porca puttana che schifo Eh, ma perché questo è la mappa del grano Il grano, del draccio Io ho una lezione all'università, bravo Che c'hai? Devo fare le lezioni all'università Eh, ma compà, mangia di dello zucchero Cioè, sto andando proprio Però va bene, va bene Non mi preoccupate Cioè, dovessi soltanto ascoltarla la lezione Ma siccome la devo proprio fare È un po' complicata Da quello che vedo Anche ad ascoltarla faresti Anche a Però avrei, capito Gli ultimi banchi Io quando non avevo voglia di Di andare all'università Mi mettevo agli ultimi banchi Non facevo un cazzo Ma che tiro di merda? Sai che non mi manca per niente la scuola? In generale A me l'università un po' sì, dai Il fatto di poter Lavorare in gruppo con i compagni Vaffanculo Perché? Non mi piaceva lavorare con i compagni Mi piaceva starci dopo l'università Ma sì, vabbè Brava Troia, troia, ladra, cagna Perché non ti piaceva lavorare con i compagni? Cioè No, era bene Era una bella atmosfera Poi Poi Io ho avuto sempre fortuna Nel senso che Ma ci provo Porto io Sei un grande Bravo Tutto Si vede che sei di Rocca Spinalbeti L'unico amore è stato il pensiero della morte Attenzione Attenzione Apollonio Attenzione Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Disastro Grande Finalmente Finalmente Il mio Ha rimontato tutto Ha rimontato tutto E ti ho anche superato con un tiro Con un semplice tiro Con un semplice tiro del mio animale preferito Che non è il coniglio Però in questo gioco sì Smartines New Smartines New Smartines Parliamo di New Martina allora Biata a lei Come? Non dico biata a lei E beh ma lei ha un negozio Cioè ha un negozio Diversi negozi in realtà Ma a me non ho credito Da svariate milioni di euro Non capisco se è la proprietaria dei negozi Adesso credo che sia diventata la proprietaria dei negozi Piostos, frispes, pasta Oh cazzo Ha fatto male Ha fatto molto male Mi ha fatto molto male questo tiro Mi ha fatto molto male Che botta La madonna Long shot Bravo Ma devo recuperare un sacco di punti Lo potevo fare con i miei Nokia Ma non è stata propriamente così Cristo Però se continui a fastidire ce la faccio eh Guardate come spera nel Madonna che culo Ma che culo Quello è un tiro semplice e contato Io sto andando a cercare il cesto ogni volta Per risicchiare quei 7000 punti di media no? E cercare di riprendere quei tiri sculati che fa sto cristiano Che non si capisce come cazzo li tiri fuori La tecnica Ma che cazzo di tecnica Quando ci metti tecnica nei tiri Succede tutto Bravo Questa è tecnica Hai raggranellato punti Magistralgia Dove sembrava non ci fossero punti Li ha raggranellati Attenzione Oh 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 Madonna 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 La festa estrema comincia a vedersi in lontananza Ci devo provare No! Ma dai hai preso pure il cesto Ah! Dolore! No! Qua è bravo lui! No Marrano! Sì! Sei messa! Sì! Però l'ho fatta, l'ho fancuto Undici mila punti Cazzi Mazzi 120 a 160 È combattuta Sì sì 40.000 di differenza recuperabili 40.000... Oh la frittella spaziale Cristo Devo prendere la frittella spaziale ragazzi Hai rotto il cazzo però Tutto il cazzo proprio Hai già rotto tutto il cazzo? Ova la latte tutta la puttana di mamma Tu cucchiara bagnata in dafari Allora ragazzi Eeeeeeeeh Devo prendere quel cazzo di coso di... Urlando Comunque è incredibile quello che è successo col covid È incredibile Zio Banana Non rimbalzerà tantissimo Vogliamo prenderlo un arancione ogni tanto? Ok ok Si è messo in scia? Si è messo in scia? Ce li facciamo tutti? Ho perso Ce li facciamo tutti? Dovesse mai arrivare quel verde? Mamma mia Mamma mia Tutti ce li dobbiamo fare Ho perso Cosa hai perso? Ho fatto 30.000 punti E' tanto Mi hai già recuperato tutto Eh no c'ha... Ecco questo però potresti cacare il cazzo adesso Capito qual è il problema? Vado Vado via Vado via Vado via Guarda come gliel'ha incastrato bene Ha avuto pure il tempo di pensare che ce l'avesse questi cazzi di noi Prima o poi si toglieranno quei quasi lì E si è buggato Dovrebbe cancellarsi Ma io che devo fare? Devi spingerlo più su Dai spingilo più su Ma come cazzo faccio? Spingi vedi che sta andando Faccio così che mi sono già rotto i coglioni Eh ma mi sono rotto i coglioni 40.000 punti? Ma come la fatti a farsi 40.000 punti? Vabbè era un bel tiro eh Ma io mo dove cazzo lo prendo Washed Pesci morti Questa è pensata al secondo di un millesimo passato della vita Si è stato bravo Si è stato bravo No Marcosi vedeva che era abbastanza Era molto Era molto Scasfi Per favore vogliamo toglierlo un po' di mezzo sto coso Per cortesia Per cortesia Per cortesia Cristo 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 Tonino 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 Hai rotto i coglioni Tonino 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 Un pargolo divino E credo che sia una bestemmia Si Si Mio pane Mio pane Svele Scusate se ci ho messo un po' però Fanculo ah Guarda Guarda Non mi fai nè Zitto Non mi fai nè Bravo Sì Sì Non riprenda No Gli ho lasciato la messa estrema Eh ma Guarda che partita Ragazzi Gli ho lasciato la messa estrema Non lo posso fare Sei bravo a fare queste cose cattive No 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 Non voglio Non voglio No Si No C'è il chisti fasti lì No Si Ok ok C'è speranza C'è speranza Un disastro Un disastro Seeeeee 50.000 25 Ha vinto Recupera Vince Un'altra partita Ragazzi Che recuperone Che emozioni questa partita Quanto abbiamo Madonna però Ho vinto Ah no ho vinto lui Ho cagato sotto Mamma mia Ragazzi Ci vediamo al prossimo amichevole ma non troppo E ovviamente ci vediamo alla finale di Champions di fine anno Ma pregate per loro Cuidami Cuidami